So che devo risolvere questa cosa prima di tornare ed ecco perché voglio avere ancora una possibilità di parlarne da solo. E me assentì e ti ho già assicurato che l'avrai. Sì, l'hai fatto e apprezza la cosa. Jonathan si alzò e cominciò a camminare. Ci sono anche un paio di piccoli misteri sulla mia vita che credo di aver risolto, dopo aver visto quello che mi è successo come Juanita. Ora capisco il mio amore per la corsa e la mia paura del traffico che scorre veloce. Un altro aspetto degli effetti a residui delle vite passate, specialmente di quelle più recenti, convenne a me. Ma c'era un aspetto di quella realtà virtuale che mi ha veramente infastidito. Quale? Quella ragazzina, ok, è morta e ha lasciato dietro di sé una famiglia che piangeva e ciò che quel pezzo di realtà virtuale mostrava era Juanita. Il suo dolore, la sua sofferenza e come le cose sono cambiate per lei qui al bar celestiale. Ma che ne è di suo fratello e di suo padre? Ah, voglio dire di Giulia e di Mary. Erano quelli più vicini a lei nel momento dell'incidente. Immagina il dolore, immagina la loro devastazione. Entrambi probabilmente hanno passato il resto della vita a dare la colpa a se stessi. Come te con tuo padre, chiese me. Jonathan si zittì, si era occupato di un solo aspetto delle cose. Circa, incespicò Jonathan. Non voleva trattare quel problema, non in quel momento perlomeno. Non solo, ma non era colpa loro. Eppure hanno dovuto soffrire più di tutti. Juanita stava bene da morta. Il suo dolore fisico e mentale era cessato, ma quello della sua famiglia stava solo cominciando. Che cosa dicono i tuoi principi universali a questo proposito? Ramda, gridò a me. Ramda, ho bisogno del tuo aiuto. Vengo, mamma. Tuona la voce profonda del computer. E me strabuzzò gli occhi al tentativo di umorismo di Ramda. Il nostro amico di San Diego ha bisogno di alcune delle tue riflessioni profonde sulla tragedia e perché talvolta essa accade. Certamente, disse Ramda. Jonathan, ti ricordi quando prima tu ed io parlavamo del fatto che le conclusioni soggettive non sono parte di ciò che facciamo qui al bar celestiale? Jonathan annuì. Quando prima parlavamo della morte, continuò Ramda, e di come una particolare vita o disegno di vita non costituisse un fine in se stesso. La morte non era un evento né calamitoso né gioioso, era semplicemente la fine di una vita e la continuazione della vita della tua anima. Un'opportunità per imparare, se vuoi. In effetti, quell'esempio dimostra abbastanza bene il ruolo che la tragedia svolge nel disegno della vita. La tragedia è l'opportunità di un'altra lezione, un dono persino. Un dono, esplose Jonathan. Stai scherzando, vero? Va a dire al padre e al fratello di Juanita. Vanno a raccontare a quei genitori delle città della California che guardano con orrore i figli travolti davanti ai loro occhi da qualche guidatore assassino. Vanno a dire ai genitori che vedono i propri bambini morire di fame in Africa o in India o in America centrale. Vanno a raccontare alle famiglie della Bosnia che hanno visto i loro cari trascinati nelle strade massacrati a sangue freddo dai soldati. Se questo è un dono, allora tienitelo. Ramda si schiarì la gola. Jonathan disse con voce gentile, anche se pressante. Per favore, ascolta attentamente le mie parole. Sono parole d'amore. Parlerai d'amore più dettagliatamente con Paola.
Lei è una delle migliori guide nell'universo per quanto riguarda la questione della... Scusate. Lei è una delle migliori guide nell'universo per quanto riguarda la questione dell'amore. Ma tutto quello che facciamo qui, Albero Celestiale, riguarda l'amore. Tutto. Le mie idee riguardano l'amore, l'attenzione, il nutrimento, l'equilibrio e l'armonia. Lo stesso vale per me e la sua specialità e la spiritualità. Lo stesso per Mark con la sua potente conoscenza del corpo. La colla, il filo conduttore di tutto quello che facciamo qui è l'amore, devi saperlo almeno a livello intellettuale. Ci credo, ribatté Jonathan, nelle profondità del mio essere, io ci credo.